Innanzitutto buongiorno e buona Pasquetta. Eh sì, lo so, ti avevo detto che forse avrei saltato il video di oggi, ma non me la sentivo proprio di rimanere un'intera giornata ancora senza di te. E allora ho preferito alzarmi presto, infatti come vedi sto parlando più a bassa voce del solito per non svegliare il resto della città che sta dormendo, per realizzare e montare questo video alla chetichella. Di che cosa ho pensato di parlarti oggi? Ho riunito 7 comandi che nella mia vita professionale e comunque nella mia quotidianità sono estremamente utili e che sono molto poco conosciuti, e quindi ho pensato di presentarteli perché non si sa mai, potrebbero essere altrettanto utili anche per te. E allora non perdiamo altro tempo e andiamo subito a vederli. Ti senti pronto? Iniziamo. Quella di oggi non è esattamente una corsa contro il tempo, quanto più una corsa contro il citofono, perché non appena suonerà dovrò scendere immediatamente armato del mio fido forchettone perché oggi si griglia duro. Te lo dico semplicemente perché probabilmente ti accorgerai che questo video ha un ritmo un po' diverso rispetto al solito e ne conoscerai il motivo. Allora, allacciamo le cinture e partiamo. Sono 126 miglia per Chicago. Abbiamo il serbatoio pieno, mezzo pacchetto di sigarette, è buio e portiamo tutte e due gli occhiali da sole. Vai! Una piccola precisazione, ti lascerò tutti quanti questi comandi che sto per illustrarti scritti correttamente nella descrizione di questo video, in modo che se non dovessi aver capito esattamente come vanno digitati ti basterà fare anche un semplicissimo copia e incolla. Seconda cosa, sarà necessario per lanciarli premere sulla tua tastiera la combinazione di tasti Windows più R. Una volta premuti, come vedi, si aprirà una finestra esattamente come questa qui, dove potrai andare a digitare il comando. Ma andiamo a vedere proprio il primo comando che voglio illustrarti quest'oggi, che è il comando Change Key. Cliccando su OK oppure premendo invio dopo averlo digitato, verremo invitati ad acconsentire che vengano apportate modifiche al dispositivo. Cliccheremo sul pulsante Sì e ci si aprirà esattamente questa finestra. Tramite questa finestra avremo la possibilità di cambiare o inserire, se non lo abbiamo ancora fatto, il product key che serve ad attivare il nostro Windows, ma potremo anche vederne l'attuale stato di attivazione, che deve essere attivo perché Windows possa funzionare correttamente. E veniamo al secondo comando. Hai mai avuto la necessità di utilizzare un carattere speciale che però non era magari presente sulla tastiera e di non sapere assolutamente come fare? Ebbene, grazie a questo comando che si chiama char map potrai far comparire una comodissima mappa di tutti quanti i caratteri presenti e disponibili su Windows, in modo da poter scegliere quello che ti serve e digitarlo molto facilmente. Andiamo quindi nuovamente a premere la combinazione di tasti Windows più R e nella riga andremo a scrivere proprio char map. Clicchiamo su OK e vedremo comparire questa tabella fornitissima su cui ci sono tutti quanti i caratteri, anche i più strani, ivi ricomprese le lettere degli alfabeti stranieri, che potremo andare a selezionare in questo modo cliccando sul pulsante seleziona e quindi successivamente sul pulsante copia per andare ad incollarli dovunque ci serva. Il prossimo comando che voglio mostrarti si chiama CityTune oppure CityTune, che dir si voglia. Si scrive in questo modo qui e cliccando su OK ci consentirà di rendere molto più leggibili i caratteri sul nostro schermo. La prima cosa che potremo fare infatti sarà attivare il Clear Type. Non so se si riesce a vedere come cambia il carattere stesso una volta che viene attivato o disattivato anche sul nostro monitor e quindi sulle icone laterali del nostro computer. Dopodiché potremo cliccare sul pulsante avanti e scegliere tra una serie di esempi che ci verranno mostrati quelli che troviamo essere più leggibili sul nostro monitor. Facendo tutta quanta questa procedura potremo arrivare a raffinare al massimo la leggibilità dei caratteri sul nostro schermo, in modo da renderli praticamente perfetti per quelle che sono le nostre esigenze. Cliccando su Fine andremo a confermare le nostre scelte e d'ora in poi su Windows i caratteri saranno ancora più chiari, distinti e leggibili di prima.
Il prossimo comando, se segui questo canale, lo conosci già, ma te lo ripresento perché, grazie all'intervento di Ghost, il nostro moderatore del forum, ho scoperto io stesso che si può utilizzare ancora meglio. Il comando si chiama clean-mgr, ma se lo apriamo in questo modo ci comparirà una finestrella di questo tipo, che ci consentirà di scegliere il disco su cui vogliamo effettuare la pulizia per andare a liberare dello spazio, cancellando del materiale inutile, ma come puoi vedere mancherà una scheda secondaria che adesso invece ti faccio vedere come far comparire. Infatti, se anziché con Windows più R ci porteremo in basso sulla barra di ricerca e lo andremo a digitare all'interno della barra di ricerca, lo vedremo comparire, ma avremo la possibilità, cliccando con il pulsante destro, di eseguirlo come amministratore. Anche in questo caso potremo scegliere l'unità su cui andare ad effettuare la pulizia. Io scelgo l'unità C perché ho solo questa sul mio computer, clicco su OK, ma come puoi vedere compaiono qui anche delle altre opzioni che ti farò vedere tra un istante. Quello che possiamo fare all'interno è lasciare tutto quanto selezionato esattamente come si trova, oppure andare ad aggiungere ad esempio il cestino oppure i file temporanei e cliccare su OK per far partire la pulizia. Tuttavia, in quest'altra finestrella che abbiamo fatto appena comparire, avremo la possibilità, in particolar modo con questa seconda sezione, di andare a ripulire anche tutti i punti di ripristino meno recenti, in modo da liberare davvero molto più spazio sulla nostra unità. Naturalmente anche in questo caso ci basterà fare clic sul pulsante elimina e automaticamente partirà la procedura di rimozione. Per quanto invece riguarda la pulizia del disco, allo stesso modo, dopo aver selezionato le voci che ci interessano, cliccando sul pulsante OK potremo confermare l'eliminazione dei file e vedremo che partirà la procedura di pulizia completamente automatica. Se abbiamo bisogno di gestire invece gli utenti sul nostro computer in maniera rapida ed efficiente, non possiamo non conoscere questo comando, quello che si chiama control spazio user passwords 2, tutto quanto attaccato. Cliccando infatti su OK si andrà ad aprire questa finestra che ci consentirà di gestire molto comodamente gli utenti, andando ad esempio a modificarne le proprietà e quindi rendendoli amministratori oppure utenti standard, oppure andare a rimuoverli o ancora andare ad aggiungere un nuovo utente, magari anche senza utilizzare l'account Microsoft, in maniera estremamente semplice. Ecco fatto. Se invece vuoi avere il pieno controllo e sapere tutto del tuo sistema, non puoi ignorare questo comando. Se lo andiamo a digitare si chiama msinfo32, clicchiamo su OK e vedremo che ci si aprirà un pannello completissimo che ci darà innanzitutto uno specchietto riassuntivo relativo al nostro sistema con anche alcuni dettagli interessanti, ad esempio il processore che viene utilizzato, la quantità di memoria presente, ma anche dettagli tipo la memoria virtuale utilizzata, la posizione del file di paging e molto altro. Ma non basta. Nel pannello a sinistra potremo andare a interrogare questo programma in relazione ai vari componenti che sono installati. In questo caso ho selezionato la scheda di rete e ci verranno dati tutti i dettagli relativi, a partire dall'indirizzo IP, continuando con i driver che vengono utilizzati e quant'altro. Naturalmente lo stesso vale per qualsiasi altra periferica che andremo a cliccare, ma soprattutto tramite un'utilissima voce potremo andare a verificare se nel nostro computer esistono delle periferiche che ci creano dei problemi. Insomma, un vero jolly. Ultimo ma importantissimo comando, l'arcinoto msconfig. Andiamo a vedere insieme che cosa fa. Innanzitutto si scrive in questo modo msconfig e nel momento in cui andiamo a cliccare OK per avviarlo, vediamo che ci sono diverse schede in alto. Due in particolare ci interessano molto e sono opzioni di avvio che ci consente ad esempio di avviare la nostra macchina in modalità
provvisoria, ma ancora di più la scheda servizi che ci consente di vedere quali sono tutti i servizi che vengono avviati automaticamente con Windows, andare eventualmente a disattivare quelli che non ci interessano, ma ancora di più di fare una scrematura eliminando tutti i servizi Microsoft e visualizzando solo i servizi di terze parti che potremo, se lo riteniamo, andare ad eliminare. Naturalmente al termine sarà richiesto il riavvio del nostro sistema. Spero davvero che questi comandi ti siano utili almeno quanto lo sono per me nel corso delle mie giornate lavorative. Abbiamo finito questo video praticamente a tempo di record e nel frattempo mi è arrivata una telefonata che mi preavverte che tra un po' verranno a prendermi e quindi mi tocca prepararmi per la grigliata mattutina. Mi piace l'odore del napalm al mattino. Una volta abbiamo bombardato una collina. Ma se pensi che ti lasci così senza salutare, ti sbagli di grosso, ma soprattutto non posso lasciarti senza gli opportuni e doverosissimi ringraziamenti del giorno, che quest'oggi vanno a Rosario Blanda per essersi abbonato al nostro canale e quindi a lui va il benvenuto a bordo della community dei gentiluomini, ma anche a Roberto Zanini per il suo generosissimo super grazie. Ti ringrazio infinitamente, caro Roberto, per il tuo supporto e per la tua simpatia. Ma ancora l'ultimo doverosissimo ringraziamento è quello dedicato proprio a te, che hai guardato questo video nel giorno di Pasquetta, mi hai fatto compagnia nel corso di questi minuti e detto questo non mi resta che salutarti e darti come di consueto appuntamento alla prossima. Io vado a grigliare.